ritrovati in un appuntamento con A Voi la Linea. Partiamo da Gonars, dove è stata consegnata questa mattina la cittadinanza onoraria a Maurizio Cecconi, uno dei 3 eroi del Covid mondiali. Cecconi, originario di Gonars, è stato tra i primi in Europa a riconoscere il pericolo coronavirus, avvisando i colleghi di tutto il continente e permettendo di salvare molte vite. Sindaco, oggi Gonars ringrazia uno dei suoi di fatto cittadini, adesso un cittadino onorario, uno degli eroi del Covid. Esatto, e per me oggi è veramente una giornata di grande orgoglio essere qua a proclamare appunto il professor Cecconi dandogli le chiavi della città, oltre a essere un'illustre persona che il suo nome circola attraverso tutto il mondo e anche un amico e compagno di basket, quindi per me è una doppia soddisfazione oggi. E che ha ancora le sue radici qui. Assolutamente, ha i genitori che sono qua e un fratello è andato in Spagna e lui abita a Milano, però lui anche se è a Milano per noi è sempre qua. Professor Cecconi, oggi consegna della cittadinanza onoraria della sua Gonars, come la fa sentire? È una grande emozione, qui ci sono le mie radici, anche se manco da Gonars e dal Friuli da quasi 15 anni, da più di 15 anni, però è una grandissima emozione, mi sono sempre sentito un gonarese e mi fa piacere che oggi mi diano questo riconoscimento che prendo con grande orgoglio. Dobbiamo chiaramente tornare a quei giorni di un anno e mezzo fa. Cosa si ricorda di quelle settimane in cui si è capito che non era una semplice influenza? Mi ricordo che in realtà io e alcuni colleghi l'abbiamo capito subito in quei giorni e si è capito subito che non era un'influenza e in effetti sono state giornate molto difficili, ma anche giornate importanti con dei valori di solidarietà e di condivisione dentro gli ospedali con i cittadini che ci hanno aiutato rispettando le misure restrittive, adesso ci stanno aiutando con le vaccinazioni. Insomma, giorni difficili ma anche giorni che hanno portato tanta solidarietà e che abbiamo affrontato assieme e speriamo di aver messo alle spalle adesso. C'è un momento che ricorda con particolare dolore magari e uno che ricorda invece in positivo? Il dolore è sicuramente tutte le persone che purtroppo non siamo riusciti a proteggere, che si sono infettate, che sono morte, anche in questa comunità, anche amici di famiglia, e va il mio cordoglio a tutti loro. E la cosa che ricordo invece con emozione e con positività, ripeto, questo spirito di squadra che si è creato dentro gli ospedali, ma anche con la comunità. E tutto quello che la ricerca è riuscita a fare grazie alla preparazione degli ultimi 30 anni, pensiamo di avere vaccini, pensiamo di avere la possibilità di aver curato così tante persone, insomma sono state emozioni contrastanti, spero però che quelle più brutte ce le siamo portate alle spalle, non dobbiamo dimenticare ma guardiamo davanti con sicurezza, con fiducia al futuro. Ecco, ultima cosa, un messaggio a chi non vuole vaccinarsi, che ce ne sono ancora di persone. Vaccinatevi perché tutti i vaccini che sono stati approvati sono vaccini sicuri. Il vaccino è un'arma che anni e anni di ricerca ci hanno consentito di sviluppare in così poco tempo ed è quello che ci farà riappropriare della nostra normalità, per cui vaccinatevi e aiutateci anche così. Vicepresidente Riccardi, lei ha sottolineato come l'esempio del professore non sia arrivato dalle parole ma sia arrivato dai fatti e da un grande equilibrio. Beh, la differenza del grande professionista riguarda sicuramente le sue competenze professionali e i risultati sul campo davanti ai problemi che si trova a risolvere. Il professor Cecconi non è stato solo questo, è stato uno dei professionisti che per primo ha capito che cosa stava arrivando e non ha avuto paura a raccontarlo, ma soprattutto è stato uno di quei professionisti che ha raccontato questa storia sempre con grande responsabilità ed equilibrio. E io credo che questo sia un aspetto estremamente importante anche per la tenuta sociale e per i comportamenti delle persone. Non è successo così per tutti e quindi l'occasione di oggi era quello di sottolineare questo per ringraziarlo anche e soprattutto di questo. Ecco, e anche da lui è arrivato l'invito alla vaccinazione. È evidente, la partita della vaccinazione è centrale, io l'ho seguito dal giorno in cui si è vaccinato e ha cominciato a dire sono passate 10 ore e non mi è successo niente, sono passate 24 ore e non è successo niente, sono passati 2 giorni e non mi è successo niente. L'ho fatto con garbo, equilibrio, ma ha fatto capire a tutti come la vaccinazione sia una cosa importante. Noi dobbiamo seguire
professionisti come lui, da sempre siamo impegnati su questo e speriamo di convincere tutti quelli che ancora non sono convinti. Ecco, a questo proposito, qual è la posizione della Regione su AstraZeneca, al limite over 60, in particolare per quello che riguarda le seconde dosi? Ma guardate, noi siamo stati sempre molto rispettosi di quelle che erano le regole determinate dal commissario. Vedete come l'utilizzo di AstraZeneca sotto i 60 anni è stato estremamente limitato in questa regione. Il consiglio di proseguire sulla seconda dose è impartito dalla gestione commissariale. Noi continueremo senza clamori, senza strappi, a seguire quelle che sono le regole che il commissario straordinario, sulla base anche delle indicazioni del Comitato Tecnico Scientifico, ci darà, senza cercare di dare interpretazioni come da qualche altra parte è accaduto, e questo non credo che vada bene. Ed ora andiamo ad Aquileia, quello che la famiglia Ritter de Zanui calpesta ogni giorno entrando in casa è il pavimento di un antico edificio di culto romano inglobato in un ex monastero di suore. La cantina che custodisce i vini invece conserva le arcate di una chiesa che ha 2 millenni, piena di storia mai svelata, la tenuta di monastero ad Aquileia. E qui, prima ancora che a Rauscedo, che si utilizzassero le barbatelle per salvare i preziosi filari di vite ammalati. A raccontarci queste affascinanti vicende a 2 passi dal Museo Paleocristiano è l'attuale proprietario Guido Federico Rossignoli. L'ha intervistato per noi Paola Treppo. Che storia ha questo particolare luogo da quando è stato anche poi acquistato dalla sua famiglia? Allora, ci troviamo al monastero di Aquileia. Questo è un vecchio monastero di suore benedettine di clausura addirittura, e questo monastero fu acquistato quando l'Austria chiuse tutti gli ordini ecclesiastici, quindi nel 1800, metà 1800, e la mia famiglia comprò questo monastero nel 1850 e lo trasformò in azienda agricola, che è la struttura che vedete oggi. Era un po' diversa, comunque era fondamentalmente uguale, e dall'inizio quindi l'azienda ha sempre prodotto vino, ma è sempre stata un'azienda che non faceva solo vino, ma faceva, e ancora oggi facciamo asparagi, pesche, soia, mais e cereali in generale. E diciamo che da quello che la storia ci racconta è che c'è stato, tutto questo è nato con un matrimonio famoso che era quella della figlia del fondatore, che si chiamava Elvine, che si è sposata con il conte Latour, e quindi il fondatore di tenuta di monastero diede in dote Villa Russitz del Coglio, che ancora oggi esiste. E quindi è un matrimonio molto carino, perché poi da quel matrimonio lì nacque anche secondo me anche una nuova viticoltura in Friuli, perché il conte Latour con il mio quadrisnonno, quando ci fu la filossera, la seconda ondata di filossera, importarono le prime barbatelle francesi, diciamo, su piede americano, e la tenuta di monastero arrivò fine del 1800 a produrre fino a 1 milione di barbatelle, quindi prima di Rauscedo, prima di qualunque altro, 1 milione di barbatelle, che poi vendeva in tutto quello che era l'impero austro-ungarico, e quindi importarono per primi in Friuli le barbatelle francesi, quindi il Pinot, il Sauvignon, il Pinot Nero, che tra l'altro appunto nel 1899 all'Esposizione Universale di Parigi vinse la medaglia d'oro Pinot Nero della tenuta di monastero. Ecco, adesso l'azienda conserva, nei secoli ha conservato anche dei reperti storici importantissimi. Sì, diciamo che la zona Aquileia non a caso è patrimonio dell'UNESCO. Questo era appunto, come dicevo, è un vecchio monastero, e quello che è bello sapere è che comunque questo monastero fu all'epoca costruito a sua volta su una vecchia chiesa romana, e quindi ad esempio ci sono la vecchia barricaia o l'entrata del monastero, che proprio le pietre dell'entrata sono proprio quelle della vecchia chiesa romana, quindi sono antichissime, quindi ha bei reperti archeologici, e per fortuna
ancora visibili e vissuti, diciamo. Ecco, fu la vostra famiglia poi a cedere una parte del complesso Esatto. allo Stato, dove poi è stato realizzato il museo archeologico. Esattamente, tutto il palazzo che è di fronte, diciamo, al monastero, quello che era l'ex Folador e in fondo era la vecchia cantina del vino, fu ceduto alle Belle Arti e oggi è tutto il complesso del museo archeologico, con tra l'altro dei bellissimi mosaici, forse anche più belli che a Roma, sono veramente bellissimi e spero che la gente venga a visitarci, noi, ma soprattutto anche il museo, perché veramente vale la pena, è un museo stupendo. E qui nella vostra azienda agricola c'è una novità legata a una nuova nascita e un nuovo vino. Di cosa si tratta? Esattamente, no, allora il 2020 purtroppo è stato un anno un po' brutto causa Covid, ma per noi è stato bellissimo perché è nata mia figlia Maria Vittoria e quest'anno ho voluto dedicargli appunto un vino e abbiamo fatto un rosé, simbolo di freschezza, di giovinezza, di tutto, e infatti l'abbiamo chiamato con le sue iniziali, noi la chiamiamo Mavi, gli ho messo l'accentino sulla I, quindi Mavi, che in francese vuol dire la mia vita, e quindi è dedicato a mia figlia. Ora una piccola pausa per la pubblicità, poi ritorneremo in diretta da voi la linea, andremo subito a Spilimbergo, tra poco. Da voi la linea. È in corso fino a domenica a Spilimbergo il Festival della Luce che domani premierà il direttore della fotografia Dante Spinotti con la consegna del Quarzo d'Oro alla carriera. La rassegna ha proposto anche un focus sugli spaghetti western con le testimonianze di attori, critici e altri protagonisti. Sul palco del Teatro Miotto anche Fabio Testi, che ha raccontato alcuni aneddoti legati alla sua carriera da cowboy. Anche quest'anno a Spilimbergo le Giornate della Luce, il festival ideato e curato da Gloria De Antoni con Donato Guerrache, racconta il cinema a partire dallo sguardo attento degli autori della fotografia. Una delle serate al Cinema Miotto è stata dedicata ai magnifici 6, c'era una volta il western all'italiana, una panoramica sullo spaghetti western fatta attraverso le voci e i racconti di chi come Paolo Bianchini ne ha fatto la storia, dirigendo dei film cult. Così come Blasco Giurato, che ne ha curato la direzione della fotografia, e gli storici del cinema e critici Steve Della Casa e Oreste De Fornari. O come Liana Orfei e Luc Merenda, che vi hanno preso parte con interpretazioni indimenticabili. Chiamarli spaghetti western era un'offesa, perché i film dei cowboy italiani erano belli quanto, se non e molte volte, molto più degli americani. Per cui chi ha forgiato la frase spaghetti western, secondo me l'ha detto, era senz'altro uno straniero, e l'ha detto per rabbia, pertanto per cambiare noi italiani, scusate la modestia che parlo del mio popolo, del nostro popolo, noi italiani abbiamo sempre dato delle grandi lezioni ogni cosa che abbiamo fatto. Presente al Miotto anche l'attore Fabio Testi, che ha raccontato il suo rapporto con quel tipo di cinema che lo ha svezzato e lanciato nei grandi palcoscenici. Sono passati tanti anni di spaghetti western e gli americani per prenderci in giro ci chiamavano gli spaghetti western, dicevano, ma poi invece lo spaghetti western è diventato un film da studio per alcuni americani. Niente, io non ho fatto 4-5 western, non di più, perché poi sono arrivato un po' tardi, già Franco Nero e Giuliano Gemma erano già dei divi del western. Io ho fatto 3-4 film western e devo dire che mi sono divertito moltissimo. Si girava in Spagna allora, facendo finta di essere in Texas. In Spagna perché c'era una luce dalla mattina alle 7 fino alle 9 di sera, una luce perfetta e continuativa, dunque tante ore di girato si potevano fare. Poi il paesaggio desertico sembrava veramente Texas, il canyon eccetera, e poi costava meno, all'epoca c'era ancora Franco, costava molto meno, dunque è stato un periodo molto bello per il cinema italiano, è stata per me un'esperienza fantastica, divertentissima, cavalli galoppati, cadute da cavallo, avventura, briglie a terra, bellissimo. La settimana della luce, perché questa luce spagnola ti dava la possibilità di girare tante ore, dunque risparmiando sul tempo di lavorazione. Aneddoti, cosa mai mi sono rotto la schiena anche in una scena di un film,
dovendo galoppare con 2 cavalli a fianco e uno me lo portava appresso e poi saltavo da un cavallo all'altro, poi da un cavallo all'altro ancora. Ho avuto un minimo di incidente, ho finito il film con il busto, pensa un po', dovendo andare a cavallo ancora per finire il film. È stata abbastanza dura, però divertentissimo. Un film si chiama Amore, piombo e furore, girato da Monty Hellman. Qua in Italia l'ha firmato Tony Brandt, invece però era il grande Monty Hellman, un ricordo a lui che è mancato qualche giorno fa. E niente, fu in quel film che io conobbi la mia prima moglie e con la quale ho fatto 3 figli, dunque sono legati in maniera particolare a questo film. Partito da Marano Lagunare, il pescatore Beppi Milocco racconta la sua avventura in Etiopia, dove ha insegnato alle comunità indigene la pesca nei grandi laghi. A 71 anni ci spiega come è nato il progetto e come ha trasmesso la sua esperienza decennale nelle terre d'Africa. L'ha intervistato Paola Treppo. Questa esperienza di insegnare a pescare in un posto particolare, che non è la laguna di Marano, com'è stata? Com'è nata l'esperienza? Come l'hai vissuta? Beh, l'ho vissuta più che altro come un'esperienza, una novità per quel che riguarda la mia persona. Poi quello scambio culturale tra 2 realtà più che altre, oltre che geografiche, ambientali, c'è quel rapporto umano tra pescatori. Quindi praticamente il pescatore di Marano, anzitutto ci tengo, friulano, che è una cosa incredibile, no? Non solo prosciutti, non solo formaggio, però un pescatore friulano che va in Etiopia, nella zona dei Grandi Laghi, in una cooperativa, a sistemare certe cose, avviarle, diciamo, alla gestione stessa e poi anche alla pesca. Quindi c'era l'importanza in questo progetto, grande progetto, di valutare i stock riguardo alla pesca. Quindi prima bisogna fare un monitoraggio di quella che era la presenza del patrimonio ittico in quei 2 grandi laghi. Quindi io dovevo lavorare in simbiosi con questi pescatori locali. Ho portato a me appresso, quando sono arrivato in quei posti nella cooperativa di Armamins, questo è il suo nome, di questa grande cittadina di 650.000 abitanti, praticamente ho portato degli strumenti moderni che loro neanche ne conoscevano, neanche ne immaginavano, ecoscandagli particolari, e in base a questo abbiamo monitorato e quindi sapevamo benissimo quale che era il reale patrimonio di quell'area. Quindi qual era il problema? La pesca viene fatta su 2 importanti specie, la tilapia e il persico del Nilo. Da un lato abbiamo il persico del Nilo che è un predatore, dall'altro la tilapia che praticamente è il pesce predato, quello che praticamente alimenta il persico che è il predatore. Quindi l'equilibrio tra queste 2 specie, se manca la tilapia, quindi muore, diciamo così, di fame il persico. Quindi se peschiamo troppo persico aumenta la specie tilapia e non va bene. Quindi questi pescatori dovevamo indirizzarli a una pesca compatibile al patrimonio ittico. Difatti ho fatto due viaggi importanti, uno per il monitoraggio, uno con la consegna di strumenti nuovi e moderni, però non impattanti, con delle reti che sono state preparate e progettate assieme all'Ufficio Generale della FAO a riguardo le maglie, lo spessore delle maglie. Là io ho avuto un incontro con la Commissione FAO proprio per arrivare in quel posto preparato. Siamo allo sport, basket. Domenica sera la UEB Gesteco Cividale giocherà contro Fabriano, gara 1 della finale playoff per la promozione in A2, 2 gare in trasferta e poi la gara 3 della serie, da gara 3 la serie si sposta a Cividale. Siamo andati proprio alla Pala Gesteco a vedere come la UEB si sta preparando a questo storico traguardo. Siamo a Cividale perché domenica c'è gara 1 contro Fabriano, alla fine si è conosciuto insomma chi sarà l'avversario, forse prevedibile, forse speravate San Vendemiano, ma insomma tant'è, adesso c'è questo ultimo ostacolo da affrontare. Coach, come state anzitutto? Ma abbiamo qualche acciacco, abbiamo soprattutto Cassese che non ce la farà, però gli altri stanno bene.
Chiaro, veniamo da una stagione lunga e impegnativa, ma anche che ci ha dato grandi soddisfazioni, quindi abbiamo tutta l'energia che serve per fare una finale nel migliore dei modi. Fabriano, insomma, diciamo, lo dicevo, prevedibile può starci come aggettivo, perché effettivamente era la squadra che vi aspettavate poi di trovare giù fino in fondo, anche se ha avuto un cammino non scontato contro San Vendemiano. Esatto, diciamo che era sicuramente la favorita, però per come sono andate le cose a un certo punto sembrava che fosse molto più probabile San Vendemiano, ma insomma sono stati bravi a ribaltare delle situazioni complicate, una squadra fortissima, anche con valori forti, perché quando rientri da uno 0-2, rientri delle partite da -20 nel punteggio, insomma vuol dire che hai delle qualità e quindi dovremo fare una serie straordinaria per essere competitivi. È una gara a sé, mi spiego, Fabriano, l'avete già affrontata, però in finale cambia tutto? Sì, sicuramente, le partite partono tutte 0-0, ma non solo in finale nel senso della serie finale, ma anche di partita in partita. Le partite nei playoff fanno storia a sé, bisogna azzerare ogni volta, bisogna riciclarsi dopo ogni partita e ogni partita è a sé stante. Mi racconta psicologicamente come la state vivendo? Mi spiego, siete una squadra che come matricola ha già fatto qualcosa di straordinario, però quando arrivi lì, quando sei conscio delle tue possibilità, a quel punto insomma non puoi dire non ho niente da perdere, perché non è così. No, ma questa squadra pure così, con l'entusiasmo di chi ovviamente sta vivendo un sogno, però è fatta di ragazzi ambiziosi, di ragazzi giovani, che pensano al loro futuro meglio di come è stato il loro presente, di come è il loro presente e di come è stato il passato. Quindi è ovvio che il fatto di alzare l'asticella è una cosa che viviamo con grande ambizione, con grande voglia, quindi sicuramente vogliamo fare le migliori partite dell'anno. Ogni anno, cioè tutto l'anno, stiamo ricercando miglioramenti, stiamo ricercando di essere ogni settimana più bravi, sempre che la migliore partita deve essere la prossima e non quella che hai già giocato. E quindi abbiamo un'occasione, sicuramente vinceremo la serie se faremo meglio di come abbiamo fatto finora, perché sicuramente incontreremo la squadra più forte che abbiamo incontrato finora, però lo vogliamo fare, siamo determinati a farlo. Partire fuori casa ovviamente è uno svantaggio, però insomma c'è già l'appuntamento in ogni caso per venerdì prossimo, poi qui al Palazzetto per gara 3. Sì, il nostro pubblico è stato un aiuto bellissimo nella serie con Taranto, e quindi è chiaro che giocare in casa, quando giocheremo in casa sarà molto bello, ma anche le partite in trasferta siamo riusciti a vincere a Taranto, siamo riusciti a vincere a Salerno, abbiamo tutte l'intenzione di vincere anche a Fabriano. Siamo con Adrian Chiera perché domenica insomma si parte contro Fabriano, squadra che aveva i favori del pronostico, che ci si aspettava insomma sarebbe arrivata in finale. Ci siete anche voi ed è già super, però insomma adesso il sogno lo volete come coltivare ancora, siete pronti? Sì, siamo pronti, diciamo che all'inizio della stagione si sapeva che comunque Fabriano era una squadra che era stata costruita per vincere il campionato e si sa da sempre che è la squadra da battere, tutti la vogliono battere e spero fortemente che la squadra riesca a dare il suo massimo e riuscire a portare a casa queste 2 vittorie per dopo tornare magari in una terza gara e con un po' di fortuna anche chiuderla. Non sarà facile, sono veramente una squadra forte, io conosco i giocatori da tanti anni, quindi lo so, questa sarebbe la mia terza finale, quindi magari un pochettino di esperienza ce l'ho, forse è un po' quello che manca nella squadra, però ti direi che i miei compagni di squadra stanno veramente dando il massimo e sono sicuramente all'altezza di affrontare una finale. Bisogna essere perfetti, ci diceva prima il coach. Fabriano contro San Vendemiano però non ha avuto un cammino scontato, cioè insomma questo potrebbe essere un altro punto da analizzare, poi la finale appunto è una storia a sé. Sicuramente, concordo comunque con le parole del coach, bisogna essere perfetti. Già abbiamo avuto una semifinale che è stata veramente difficile, nei momenti in cui abbiamo fatto piccoli errori siamo subito stati puniti, penalizzati, quindi dobbiamo essere perfetti, non c'è proprio margine di errore. Mi mancherà Cassese, ma fisicamente nel complesso come state? No, stiamo bene, sicuramente è un'assenza più che importante, direi, era uno dei giocatori che partiva nel quintetto, aveva tantissimi minuti, era comunque primo o secondo play, perché comunque
il primo play è Eugenio ed era un'altra guida diciamo della squadra e si manca, manca, l'abbiamo già sentito, però stiamo cercando tutti di dare un qualcosina in più per riuscire a coprire la sua mancanza, però è con noi comunque. Senti, svelami se avete un rito, avete fatto qualcosa, avete fatto un patto, siete un gruppo molto, vi abbiamo conosciuto anche attraverso gli appuntamenti insomma su Telefriuli, siete un gruppo molto unito, non so, avete qualcosa di segreto che state usando per caricare? Guarda, anche se ci fosse non lo potrei dire comunque, ma sicuramente la squadra ha dimostrato che crede tanto nel lavoro durante la settimana, nel lavoro individuale, e credo che sia quello che conta di più. Siamo in chiusura, ma l'informazione ritornerà in diretta alle 16:30. Grazie per l'attenzione e buona giornata con Telefriuli.